Ciao! La custodi! Carotina VIP! Carotina VIP! Carotina Super... VIP! Dopo l'allenamento alla crematoia mi senti buonissima! Allora andiamo al Luna Park! Gli altri sono già lì! Ci sarà da divertirsi e da mangiare dolci! Tanti dolci! Salve ragazzi! Ciao! Ciao amici! Ciao! Ho vinto! E per te Pommy? Grazie John! Evviva! Che fortuna! Adesso il mio pulcino ha la sua mamma! Che ne dite? Andiamo alla ruota panoramica? Alla ruota! Sì! Ehi voi! Ma che modi? Lascia perdere John! Che modi! Via! Lasciateci passare! Pepper! Stai esagerando! Qua non si passa! Niente fila, niente giro! Boo! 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 Abbasso Super Beep City! Brutta città! Noiosissima! Dovresti fargliela pagare a Carotina e agli abitanti di Super Beep City! Hai proprio ragione, Pepperoncino! Vedranno! Grazie, Pat Pat! Amici, ignoriamo quei due bulli e divertiamoci in allegria! Che ne dite? Andiamo al gioco del martello! Oh, mi ne va matto! Oh! Ciao! Oh! Ho combinato un pasticcio! Oh! Oh! Guardate che belli! Questo è il loro ultimo giro! Poi per stasera le montagne russe andranno a Nanna! Oh, oh, oh! e ora amici andiamo a giocare insieme faremo la conta delle navicelle carotina super tablet quante meraviglie a Luna Park, vero? osservate queste navicelle quante portano i passeggeri e quante sono vuote? una, due, tre, quattro bene, quattro sono quelle con i passeggeri a bordo invece una, due beh, due sono quelle vuote messe tutte insieme fanno sei navicelle che ne dite? leggiamo insieme la parola navicella è facile! na-vi-cella navicella! bravissimi! ma ora torniamo a divertirci con Pommy e gli altri che fantastica giornata la magia è ritornata scivoliamo e poi ridiamo poi giochiamo e poi cantiamo Luna Park ci divertiamo tutti insieme noi giochiamo moto volante! metterò catrame dappertutto ora sì che i giochi sono tutti per me posso volare basso e fare il giro delle montagne russe senza nemmeno sfiorare il catrame addio giochi nuovi roto corsa! come sei piccolo da quassù scommetto che non hai il coraggio di salire basta! è ora di finirla con i soprusi di Pepper e pure con questo catrame puzzolente lagrime a go-go forza dai! piangete anche voi con me così con il mio superpotere farò fiodere ancora! ancora! ancora lagrime a go-go! temporale o no adesso ci penso io a te Pepperaccio vitamina super B carotina volante carotina fortissimo preso! e ora Peppercaos per farti perdonare lavorerai gratis come migliettaio e custode del Luna Park per due mesi evviva carotina! carotina ha vinto ancora e la cosa mi addolora forza tutti insieme dai! ballate con noi! ciao! yeah, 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 yeah yeah, yeah, yeah carotina super B